C'è un po' amico Parte... Parte è Silver Oak Silver, ok Parte... 5, 4, 3, 2, 1 ... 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 C'è la pozza, portalo di qua Pozza Troppo tre Pozza Pozza, te lo hai un innervate, caimi Troppo due Perché sono morto Resta su silver Pozza Pozza Troppo tre Scusate Pozza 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 Troppo due Troppo due Tiro Tiro Pozza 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 Ho morto in tre Abbiamo preso tutti Dai stiamo staccati Posso, posso, fate di scine Dai, dai, dai Cazzo Dai, dai, otto secondi Prendi Dai, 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 dai Dai, dai, dai Dai, dai, dai Dai, dai, dai Dai, un milione Se fa la carica ci sciocca Vai, il buono Vai Pulita, come al solito Pulita, pulita Prendi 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 Prendi